Signori, è leccando un lecca lecca gusto coca cola che vi dico che oggi siamo qui per fare un'altra volta il Kala 1300 Uno dei nuovi Kala Mesh E andiamo a leggere insieme i modificatori di oggi Fossa di fuoco, poi abbiamo come coppia di campioni inarrestabili, barriera lo sapevamo perché c'è l'alveare La solita roba del cazzo che ormai conosciamo benissimo a memoria Slancio di Navota, no ho capito che fa Tania Cagnotto Danni ad arco e ambientali subiti aumentati Danni ad arco I cavalieri sono ad arco, le magliate sono ad arco Sarà veramente divertente Ci siamo? Titano rosa alla mano? E si vola? Oddio raga mi stanno a risalire gli incubi, gli incubi dei Omnigul Ma sto nato, sparategli Eh vabbè Ma quante palle ci sono? Malato Un po' di privacy, mettiamo delle tende qui Madonna, non ti puoi muovere Ma che prefire Due perché non si sa mai Oh no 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 Che vuol dire il campione e il compagno? Arrivo i nemici mena, arrivano, arrivano Via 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 No, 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 no No, il pallone solare, no! Ah, guarda che capriola che ha fatto, porca tro... No, regà, i cavalieri! E' finito tutto! E' finito il... No, no, c'ho la spada! Merdo, colpi, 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 colpi! Quella è la sopra o come si fa? Eh? Tra, volendo c'è la bandiera Trick shot! Rasa, è esploso proprio bene! Fermate, fraccio, l'idea della vita! Ammazzassi in barracuda, frà! Eccolo là! E... Era un solo... No! E... Cristo, la madonna! Vabbè! Secondo me sei che muori instant! Secondo me pure! Te la famo a far servitore, regà? No! Vabbè, ma sono immuni! Ma che significa? C'hai capito? Non basta aver lockdown! Pure nei gala la notte dove essere confinato dentro una stanza! Palla! Galla! Ma... Ma hai spawnato qua dietro, soreglietto! Secchia! Fermo! Non ti muore! Ma... Palla morta! E mo? That's a lot of damage! Ma che è sta roba! Ma che è sto spam! Ma perché continuano a spawnare le navi? Ma non c'è stanno i porti chiusi! Cristo Dio! Levate! Ci sono triggerati, regà! Arrivo, raga! Qua! Viste qua! Destra, estra! Ok! Quando vuoi, Horus? Ho visto la morte in faccia e so sopravvissuto, regà! Ne aggro uno, ne aggro uno! Ah, fra! Ma è il primo inarrestabile che non mi carica! Poi c'è sta esoteric che si fa le run e ha 800 corpi d'anarchia! Sei morto! Ah, regà! Qua sotto! Guarda che bella sta zona! Fra! Questo è il nostro angolo di paradiso! Fra! C'è un orcu! Fra! C'è un orcu! Ah! Sì, vero! Cosa? Piccoli?! Abbiamo figli di resta! No, mena! Abbiamo figli di resta adesso! Mena però! Mena! Ah! Andiamo! Ammazzale! Oh! No! Hey! Madonna mia come l'ho schivato! Mi piace, è forte! Oh! Mi devi cagarcazzo! Eh! Era stunnato! Altre pesanti? Sè! Ma perché non abbiamo fatto questa cosa prima, Fra? Sto impaccato! Oh, madonna! Mi hanno tirato un pallone! Dio porco! Iiii! Ma che è lo squadrone! Mi tolgo lo scudo! Madonna! No, vengono! Eh! Aiuto! Mena ma... Mi potevi resta finchè c'era la bolla! Guarda che sni... American Sniper proprio! E poi stanno non mi ha dato carbone! Strano! Tutto il brecchiumero che ho fatto, raga, ci poteva aprire una fabbrica in Scozia di carbone! Ehm! Mena! Ehm! Tutto... Goliare! Ma che cazzo di scatto ha fatto? Vabbè stesfacquiii! E' baby gayiii! Ehm! Madonna mia! Lo schiavo migliore della vita! Bella bistolatura! C... Sbagliere! A vivo! Oh, no! Ha! E muore puttana! OLE! OLE! Ok! Eh vabbè! Venga! Ah! Ok! Gigiigiigiigiigiigiigiigiigiigi! Gigiigiigiigiigiigiigiigiigiigi! No, no! Ma non mi chiamano l'odio Marco Zocco! Certo! Stop the fuck up! No your fucking place, trash!